non mamma vediamo cos'è la materia che proprio non amavi a scuola è matematica mamma come ami dimostrare affetto agli altri dicendoglielo lo dico così almeno mi tolgo il problema mamma qual è la più bella frase d'amore presente in una delle tue canzoni il dolore sparisce come il sole nel mare mi piace